Era una notte torrida d'estate. La luna era piena e gli animali della fitta foresta non volevano andare a dormire. Dalle chiome degli alberi si alzava un gran baccano di lontre, scoiattoli volanti e perfino di pinguini. Sembrava proprio una grande festa notturna. Ma non tutti stavano festeggiando. Infatti all'improvviso quel ruggito echeggiò tra la fitta vegetazione e in un lampo calò il silenzio. Tutti gli animali della foresta erano ammutoliti. Quella notte neanche la pantera riusciva a dormire, tormentata dal frastuono degli animali festanti. Gli animali della foresta, spaventati dal tremendo ruggito della feroce pantera nera, cercavano riparo ognuno nelle proprie tane e negli angoli più remoti della fitta vegetazione. À chaque étape, je dois faire lentement, lentement, lentement. Polaccio fa rumore, cidin cidin. Morambis tiha, tiha, tiha. Kailangan kong mag-ingat, maingat, napakaingat. Hindi niya ako dapat makita. Da lontano si sentì nuovamente un roboante Tutti gli animali impauriti stavano nei loro nascondigli, fermi in attesa. La pantera inconsolabile per la foresta, continuando a ripetere i suoi cavernosi roar. Cosa volesse nessuno lo capiva. Di certo tutti erano spaventati. Oh, oh! Maledizione, c'è colpe, c'è pore. La pantera non ruggiva per fame, non ruggiva per rabbia e nemmeno per noia. Qualcosa la tormentava nel profondo. Ehi tu, ruggisci a me? Vediamo se ho capito bene. Vuoi un mirtillo? No, non vuoi un mirtillo. Ti serve il cespuglio per fare i bisogni? Guarda che io ci abito qui dentro. Al massimo ti lascio fare la pipì. Prendere o lasciare. Ma allora che hai? Non vedi che è notte fonda? Vai a dormire. Torna nella tua tana. Ho capito. Non ne riesci a prendere sonno. Ma come mai? Onestamente non ho capito un eroare di quello che hai detto. Ti va di raccontarmi tutto dall'inizio? Ma scandisci bene, che non parlo mica la tua lingua. Il serpente magico capì che c'era qualcosa di profondo che si nascondeva dietro quei incomprensibili e roboanti roar. C'era un grido d'aiuto nascosto in fondo a quei ruggiti raggelanti che spaventavano tutti gli animali della foresta. Capì che la pantera si sentiva sola e che non riusciva a comunicare la sua solitudine. Così decise di aiutarla, compiendo un incantesimo. Solo per questa notte e fino alle prime luci dell'alba tu potrai comunicare con tutti gli animali della foresta. Ma attenzione, hai a disposizione un'unica frase che tutti gli animali potranno capire. Ed eccoti la frase magica che è:
La pantera drizzò le orecchie, ascoltò con attenzione le parole del serpente magico. Capiva che grazie a quell'incantesimo avrebbe potuto uscire dalla sua solitudine. Ascoltò con attenzione ogni singolo suono che usciva dalla bocca sibilante del serpente magico e, piena di riconoscenza, lo ringraziò a suo modo. Non perdere tempo a ringraziarmi. Adesso vai, hai tempo fino alle prime luci dell'alba. Muoviti che manca poco. Dozy, 1, 2, 3. Immersion! Nemoj se bojat. Ne papè. Le due bestioline erano stupite. Avevano sentito bene le loro orecchie. Bilo je baš čudno. Étrange, c'est très étrange. Jesi li ti razumio šta ti je rekao? Je crois d'avoir compris. Mais je ne suis pas sûre. Di corse, o hai di platami di corse. Non so, vei pure. Hai strane che robe qui. Hai sentut ben? Anche lo scoiattolo volante non si capacitava di quello che aveva appena sentito. La pantera guardò il cielo dove poco a poco le stelle scomparivano. Era il segno che la luce dell'alba stava per arrivare. Tra poco l'incantesimo del serpente magico sarebbe svanito. Attorno a lei la radura era silenziosa. Chissà se gli animali del bosco l'avevano capita. Chissà se era riuscita a pronunciare bene quelle parole suggerite dal serpente magico. Uag matakot. La sua voce riecheggiò nella foresta. In cuor suo si domandò se il pinguino l'avrebbe sentita. E mentre si allontanava per rientrare nella sua tana si domandò anche: ma che ci fa un pinguino in questa foresta? Era una mattina fresca d'estate. Gli animali della fitta foresta facevano un gran baccano. Sembrava proprio una grande festa, nella quale tutti erano invitati. A un certo punto, dalle chiome degli alberi si alzò un suono inconfondibile, di tante voci diverse che dicevano all'unisono: Te lo tengo yo.